Dove se l'anni di uno a tre Mi faccio ringrazio a Barco No, non sono degli scorsi Ringrazio a me Sai che me ne sono preparato uno Apprezzate, già No, non beviamo Grazie a tutti per essere qui Sono originale Sono originale Sono nomi Direi della poesia Questi tre anni Ma senza rima Tanti, tre anni in carlo Sì, tre anni in carlo Per i due anni e otto me Sono volati Sempre per essere originale E devo ringraziare due persone Vabbè, gli altri sono tantissimo No, devo ringraziare Antonio e Rosaria Perché se non era per loro non ce l'avevo mai fatta E loro per io Vabbè, gli altri sono la mia Ma cosa c'è? Egli è il mio E l'ho tarda Adesso non è soltanto Grazie.